Siamo a metà degli anni 80 e Axl Rose è una musicista che si sta destreggiando nella scena rock del Sunset Strip di Hollywood di Los Angeles, quella sul Sunset Boulevard. Poco tempo prima era stato a New York con un amico. Appena giunto nella Grande Mela e sceso dall'autobus, si imbatte in un senzatetto che minacciosamente gli dice: «Oh, ma voi sapete dove siete arrivati? Questa è una giungla, qui rischiate di lasciarci la pelle». Una volta tornato a Los Angeles, Axl, che sta vivendo in quei giorni nel sottoscala della casa della mamma del suo amico Slash, fonda insieme a lui la band Guns N' Roses e un giorno, mentre proprio sono in casa, sente il suo amico che sta, come dire, giochicchiando su un riff di chitarra. Lo ferma e gli dice: «Questa canzone è fenomenale, portala quando andiamo a fare le prove col gruppo». E lì, insieme agli altri musicisti, anzi con il bassista Duff McKagan in particolare, nasce la canzone che in qualche modo era stata ispirata da quello strano incontro newyorkese, anche perché poco tempo prima Axl era stato a Seattle, una città, parole sue, che confronto a Los Angeles è minuscola, anzi Los Angeles in confronto a Seattle è una vera e propria giungla. E quindi benvenuti nella giungla, Welcome to the Jungle, la canzone che sarà il primo singolo dell'album di debutto Appetite for Destruction dei Guns N' Roses nell'estate del 1987 e che insieme ad altri due brani di quel disco, Paradise City e Sweet Child of Mine, lancerà il gruppo di Axl e di Slash nell'Olimpo del rock. Thank you.